10, 5, 4, 3, 2, 1, sinistra 3, pizzica destra 3, vai, 70, destra 4, lunghezza 60, per no tornante sinistro, 60, no tornante destro, 70, pizzica sinistra 4, piena, 60, pizzica destra 4, secca per sinistra 5, per aggancio a destra 3, secca, per sinistra 3, vai, 70, pizzica a destra 2, e no sinistra 3, occhio, e destra 5, 70, no destra 2, 80, destra 5, aggancio a sinistra 2, e pizzica sinistra 4, piena, per pizzica destra 3, 80, destra 5, sinistra 3, vai, 70, no destra 4, piena, 70, pizzica la destra 4, e pizzica sinistra 4, occhio, e dosso dritto, e sinistra 6, 60, pizzica occhio occhio, destra 4, fango, 70, pizzica sinistra 3, e 5, 60, dopo dosso, pizzica destra 4, veloce, piena, 100, destra 1, sporco, largo in uscita, 60, destra 5, lunga, doppia, e destra 4, secca, e aggancio a sinistra 4, occhio, 50, no destra 3, 60, sinistra 4, veloce, piena, 70, destra 5, secca piena, 80, dosso e destra 6, lunghezza 70, al dosso, taglia, 4 vai, 60, sinistra 6, secca, 57.